Ma che cazzo l'hai portata? Ma qui? Eh, non te lo dico, non l'hai portata. Ma la esce da me già? La esce, la esce. E' siciliano. La esce. La esce. E vabbè, mezziamo un messo a mezzo. Guarda andando a mezzo a mezzo a mezzo. No, sei un po' io. Non ci vuoi capire, eh? Eh, guarda che bomba, oh. Eh? Non vedi che rota che c'è, oh? Guarda che rotone, oh. Questa va tutta pulita. Questa è la catena, tutta ingraziata. Quello che ce ne fai. Certo, mo sei proprio un coatto completo. No, ma che non ci arrivi? Guarda che il cavalletto lo fai, no? Non ci arrivo proprio, lui. Non ci arrivi? Guarda tuo starcellino. Non ci arrivo, ma che c'è chiunca a dire? Eh, sei scemo. Non ci arrivo. Provo? Vieni, vieni. Vieni. E' la tua, oh. Corri, cazzo due. E' il tampo? Sì. Sì, ma io con questa c'è cazzo. Ma che c'è cazzo? Ti pare una bicicletta? Oh, ma c'è cazzo proprio. Poi che cazzo ne so se a marci? A monocazzo.